Perché cacchio non vuole stare dritto questo cacchio di quadro? Disse Alfonso Johnson di Los Angeles, mentre la faglia di Sant'Andrea faceva scivolare lentamente la California nell'Oceano Pacifico. Che ne dici, cara? Non è formidabile questa storiella? Shh, zitto. Credo di avere una microspia addosso. Cosa? Microspia? È vero che non faccio il pivot per i Boston Celtics, ma nessuno può offendere così Timothy Pibo di Cagna. Tra noi è finita, e non cercare di fermarmi perché tra pochissimo... Tipo... un nanosecondo? Tra pochissimo avrò un'altra donna. Chiusa una porta, si spalanca un portone. L'agente segreto Timothy Peabody sta schiacciando un pisolino dietro la porta. Non si usa più bussare. Chiedo scusa. C'è l'agente segreto Timothy Peabody. Carne ed ossa. Presto, lanciategli una corda! Oh no, si è impiccato alla fiancata della nave! Un momento, è ancora vivo! Lo vedo laggiù! Ah, adesso lo vedo più vicino! Ehi, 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 ora è vicinissimo! Ma stiamo affondando! No, mi correggo, è ancora lì! Ora basta, tiratelo fuori! Mi appello alla Convenzione di Ginevra! Ma ributtatelo in mare! Capitano, ecco l'agente segreto Timothy Peabody. Sicuramente riuscirà a risolvere il caso. Bene, Mr. Peabody. Le presento il professor Garamond. Dunque, il professore ha uno scheletro di tirannosauro. Accidenti! Soffrirà di artrosi devastanti! No, voglio dire che il professore ha uno scheletro di tirannosauro nella stiva! Una cosa eclatante! Boh, capirai! Io ho un brontosauro in cabina! Timothy! Nanodeficiente, dove sei? Ecco, appunto. Sono stufa di starmene da sola. Ora vengo su. Ok, qual è il problema? Mi hanno rubato lo scheletro. Prenda nota. La denuncia è sporta dalla pelle del derubato. Senza il mio scheletro sono perduto. Cosa potrò fare adesso? Cosa ne direbbe di stendersi con le braccia e le gambe aperte davanti al camino del mio castello? Hai sentito, cara? Su questa nave c'è gente che lascia lo scheletro nelle stive. Ecco perché i ponti sono pieni di smidollati.
E cosa ne dice della mia nuova pelliccia di cincilla castrato, comandante? Sinceramente, trovo stupido che tanti animali muoiano per la vanità di una donna. Lei sarebbe stato contro i duelli nei secoli passati, caro. Ha già dei sospetti per il furto delle ossa, Peabody? Sì, capitano, ma il caso si preannuncia difficile. Come mai? L'interrogatorio a un cane è sempre un'incognita. Un cane? Scherzavo. Sono convinto che il furto è opera di Ectoplasmas, il famigerato ladro internazionale. Già, proprio lui. Ok, non ci resta che una cosa da fare. Cosa? Si va a cena. Bravo. Oh, caro, come sei duro. Riprendiamoci le nostre ossa. Ma chi paga la cena? Cosa gradite? Un toscano molto abboccato. Baciami, bischero. Vabbè, faccia lei. Cosa ci consiglia per il brodino che abbiamo ordinato? Tassativamente bianchi, tassativamente secchi. Cos'è, un ristorante o un esclusivo obitorio sudafricano? Allora, avete gradito il consommé? Glielo dico tra un minuto. Perché? Alle papille gustative post-adattate. Abbiamo i risultati delle analisi sul brodo. Ah, lo sapevo! Brodo primordiale! Tu non sei uno chef, sei il famigerato Ectoplasmas! Restituisci lo scheletro e avrai salva la pelle! Maledetto Peabody, non mi avrai! Come hai potuto fare brodo di un animale preistorico? Che te meravigli, scemo! Dovresti vedere cosa ti servono per pesce freschissimo! Sparo! Missione T-Rex compiuta! Amore, sei il mio eroe. Facciamo il bagno di mezzanotte, nudi. Com'è romantico il bagno di mezzanotte, vero Timothy? Sì. Oh, ma tu sei nudo, Timothy. Io non sono Timothy, signorina. Mi chiamo Billy. Billy? E chi è Billy? È il mio migliore amico, signorina. Io mi chiamo Ted. Ted? Ma... Ed io John. Io mi chiamo Bud. Io Willy. E questo col berretto? Io sono il comandante del sommergibile, signorina. Capo, finalmente siamo riusciti a catturare un essere umano per i nostri esperimenti di fecondazione violenta. Bene, cominciamo subito. Bibidi bobbidi blue. Timothy Peabody.
poveri blues. Sa tutto di tutti, cattura le news, e come ogni spia la s'allunga di più. Buon Timothy. Di bibidi bobidi blues, a Timothy Peabody bibidi bobidi blues, strapazza le donne, le lascia confuse, e come ogni nano, e come ogni nano, siccome ogni nano la s'allunga di più.